Paura ieri tra i bagnanti che si trovavano presso il costone di Zingarello, località nelle vicinanze di Agrigento, San Leone e Palma di Montechiaro, allorquando una porzione del costone si è sbriciolata sul mare. La gente che si godeva non ha potuto fare altro che allontanarsi con un po' di paura. Dato l'allarme sul posto si è recato immediatamente gli agenti della Polizia di Stato, i Vigili del Fuoco, la Capitaneria di Porto, un elicottero del 118 per monitorare eventuali sviluppi. Purtroppo non è la prima volta che casi del genere succedono nella località della balneare di Zingarello. Sul posto vige il divieto di balneazione, ma sono in tanti che per la bellezza del mare si inoltrano in quella zona per farsi il bagno e prendersi il sole. Anche nel giugno del 2016 una frana interessò la zona di Drasi a Zingarello di Agrigento. Una parte del costone roccioso anche allora crollò, insieme a grossi massi sono finiti sulla spiaggia. A denunciarlo allora fu l'associazione Mare Amico, spiegando che anche la scorsa stagione balneare si era conclusa con un crollo che solo per un caso non ha causato vittime. Ora una grossa frana ha segnato l'inizio della stagione balneare 2016, un'intera collina è collassata in mare. La zona è tristemente famosa ad Agrigento perché appena sopra vi è un poligono di tiro dell'esercito dove per 8 mesi l'anno si svolgono le esercitazioni militari che impediscono finora la nascita della riserva naturale di Punta Bianca, e questo nonostante vi siano le indicazioni da parte del Ministero della Difesa di trasferirlo in altro sito, ma purtroppo finora non c'è stata volontà politica sia da parte dell'ex presidente Crocetta, che nonostante le promesse fatte all'epoca non ha mai trovato un posto alternativo, e neanche dell'attuale presidente Musumeci, che non sembra interessato alla cosa nonostante le assicurazioni dell'assessore all'ambiente Totò Cordaro. Le cause di tale crollo sono le esercitazioni militari e nel frattempo, dicono i volontari, crolla tutto. Anche nel 2015 la zona fu interessata al caso di una villetta tra le tante abusive del luogo che in bilico sul costone rischiava di crollare, con probabile pericolo per i bagnanti. Anche in quel caso fu Mare Amico a sollevare il problema. La casa fu successivamente alla denuncia abbattuta. Ma la condata Desi torna alle cronache dopo che il 31 luglio il presidente della regione siciliana Nello Musumeci ha firmato insieme al comando militare dell'esercito italiano il rinnovo dell'utilizzo dell'area per i prossimi 5 anni. Da un punto di vista squisitamente tecnico, quello che il presidente della regione ha siglato insieme al generale di brigata Claudio Minghetti è un protocollo attuativo che regola le modalità di utilizzo dei 4 poligoni siciliani: Santa Barbara a Messina, San Matteo a Trapani, Masseria dei Cippi a Montelepe e Dresi per Agrigento, che attualmente è fermo fino al 15 ottobre per la pausa estiva. L'area tra Zingarello e Montegrande da anni viene usata per le esercitazioni militari e rientra in una zona di alto interesse naturalistico che per lungo tempo si è tentato di trasformare in riserva.